Oh guarda è uscito Midwich Che merda, io odio Midwich Oh, salve ragazzi Ah scusate, vi stalkerò Bisogna rifare il 2 il più velocemente possibile almeno Ok, almeno adesso vado a una velocità normale camminando Mi fai mettere il cogo di merda? C'è nessuno a questo gen Intanto depositiamo sti coaguli di sangue giusto per far punti Ma dove sono tutti? Ho fatto un boom Ragazzi ma non stanno facendo chan questi? Oh salve Signorina la prego Venga qui Signorina Non mi droppi pallet in faccia Butta per sua Comunque non hanno tipo neanche iniziato un gen finora Lei è stalkerata al massimo Oh ha iniziato un gen qua Finalmente almeno so Più o meno dove sono Grazie amore Comunque non so voi ma oggi Vengo Bloodborne Penso a Bloodborne Ok Poi per la luna di sangue che c'ha Bloodborne Martina Ma grazie mille cara Grazie secondo me di abbonamento Gentilissima gara Ok qua si è fottuta Ok io adesso vado in perma 3 qua Salto due volte la finestra Una volta avanti e una volta indietro E con bambuso Non può fare niente È costretta a morire qua dietro Oppure do Dove cazzo è finita? Wait Ah eccola qua Infatti stavo dicendo Dove cazzo stava? Poteva passare Grazie Martina cara Dell'abbonamento Sono rimasto un attimo Confuso giuro Ci stavo rimanendo Veramente male Ok opera Adesso abbiamo Colpo di grazia Colpo di grazia Colpo di grazia con Colpo di grazia Con l'evento volevo dire Vabbè dettagli Avete capito Avete mandato qualche Corecino in chat Non mi sembra Pagliacci Sì Sì la don ti fa rimanere Per me in perma 3 Esatto Ma Myers fa anche Catcalling Dubito Non credo Sapa fischiare Mi spiace Ci arrivo Ci arrivo secondo voi Io ci provo Per il meme Cazzo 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 che rencia Raga Ti ho rimanendo 6 anni A riprendermi Ciao blandi Buonasera cara Come stai Ci mette 6 ore A recuperarsi Non credo Sappi amare Vabbè ma Catcalling Non è amare What the fuck Cosa fa il perk Gioca col tuo cibo Praticamente Ti dà Ogni volta che inizi Un chase Con l'ossessione E il chase Finisce Senza che l'ossessione Vada a terra Ti dà Una stack Di gioco col tuo cibo Per ogni stack Guadagni il 5% Di velocità In parole È molto semplice Ogni volta che fai Un'azione Di attacco Di qualsiasi genere Attacco speciale o meno Ti toglie una delle stack Che c***o non è amare Beste Lui fa Cacca l'insic coltello Vabbè ma non è Shaftoni Raga dai La furia Da snake Ciao Jason Buonasera caro Come stai Non siamo messi bene Dicendo Però non c'è da dire Vabbè Non è stato Proprio un bel look Questo Lui è chef Un po' serata Non so chi sia Ci prova Un po' tentativo Mi piace troppo La posizione di Maier Troppo base Ma è bellissima Maier Mio marito Ma perché non siete Tutti maritati con Maier Ghostface Piramide Raga ma Una persona normale Un Dwight Ne ne so io Ti pulisci più di Chanticlea Sembra che canti quella Io canto quella infatti Ti pulisce più di Chanticlea No Voglio provare a Prenderla col potere qua Tipo qua Un Giacomo Parco Ciao Ricca Buonasera Ma questa è la canzone di Adventure Time Io ogni volta che la sento Mi sembro di Adventure Time Lo è Ah ok No perché ce n'era una similissima Mi ricordo La lama di Maier Semi Crackle Blade Comunque moderiamo Un po' i termini Gentilmente Cree Ghostface Piramide Jason e Pined Sono mia Eh vedi Però non è un po' tante Questi non è abitudine Mi dimentico ogni volta Eh vabbè Che cacchi bordi Questa è la balance Vero Ma che fa Ragazzi ma cosa fanno ogni tanto Rubi le hit Come tutti i killer Vabbè E droppano male Anche colpa mia Lì glielo dice Ditecelo Se siete tutti benvenuti Ogni giorno È una nuova live Ragazzi Ogni giorno siete benvenuti E anche benvenuti Soprattutto Ma vedi che clown Si surma Mamma mia Devo flammare qualcuno Perché sto rosicando In pratica Stai giocando con un Billy Se avesse controllo No Perché non ho la velocità di Billy No grazie sto vestito Snake Benvenuti Esatto Sì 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 Ciao Buonasera caro Come stai Tutto a posto qui Perché da sopra Ho vissuto esotici Ma buoni Esotici Ma buoni Allora A me piace tanto Di esotico In realtà Non ti dico buono Ma divertente Quello di Talita Che non mi ricordo Come cazzo si chiama mai Come si chiama ragazzi Quello di Talita Balance landing No balance landing È abbastanza meta In realtà Non è il migliore Ma è abbastanza meta Com'è che si chiama Quello di Talita Raga Mi viene in mente Quello che salti il vault Poi lo salti silenzio Non mi viene in mente Ma che cazzo fai Zia Dai quel perk inutile Esatto Però è divertente A me piace Ci ho avuto faglio Ben servito Grazie Giuseppe Bravo Giuseppe Ben servito Oh io l'ho arrivato Qualche volta Ci ho avuto value Qual è il cazzo che volete Perk di merda Perk skifo Oh io value Ce l'ho avuto Quindi Può funzionare Anche perché I killer non se lo aspettano Che salti due volte La finestra E la seconda volta In maniera silenziosa Tra l'altro Nooo Spring burst Ma dove cazzo vai Io ho scritto prima io Io ho letto quello che ho letto Oggi è San Giuseppe Io ho Iappah Andale No C'ho boom qua Vabbè rompiamo pure boom Che cazzo ne so io Eh abbiamo lo tratto No Ciao Lee Buonasera Caro grazie del follow He's back boys Ciao Lee Buonasera He's back boys Mio compleanno è finito Ora torno depresso Poshy Ricordati che parlando con qualcuno Aiuta sempre E lui Qualcuno può aiutarmi a fare la carbonara Guarda Se vuoi chi è a Dakan Lui fa la carbonara Tipo Ogni giorno Anche se non so se è presente in live Ora Però lui tutti i giorni la fa la carbonara Tutti i giorni alle 3 del mattino Ti assicuro che lui fa la carbonara Le lascia a fare Non si era tante partite con chi è diversa Non con nessuna partita con la mia Un trapper senza perca È vero È solo una pussi raga Mi spiace Dai 3 del mattino Spuntino leggero Devo dire Beh brutale Si fa La peperonata di cozze Cioè nel senso Non che lui sia più leggero Comunque è ammirevole La devozione E niente Ogni tanto Serve il pro memoria La carbonara del 3 del mattino Una classica colazione delle mie Vedi Dopo ti viene l'indicestione E non so se è attuato Sempre colazione del campione Oh eccola qui la foto Easy Dai tu non ci tradire Mi sa che è già tardi ragazzi Grazie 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 a tutti.